Una rivelazione potente ha appena scosso la notte a Napoli, mettendo in massima allerta tutta la tifoseria del nostro amato Napoli. Siamo tornati con un altro aggiornamento bollente, di quelli che nessuno vuole perdere, portando informazioni fresche direttamente dai retroscena azzurri. Come sempre, restiamo fermi nella missione di alzare il livello, portandoti tutto ciò che è più recente, più affidabile e più decisivo per il futuro del club. Prima di andare avanti con un tema che sta già facendo parlare l'intera città, lascia un like e iscriviti al canale. Questo aiuta tantissimo a rafforzare il nostro lavoro. Perché oggi, nei corridoi interni del Napoli, si sta preparando qualcosa di davvero gigantesco. E questa volta, il nome al centro della discussione è quello di Quinten Timber, centrocampista del Feyenoord, tornato a essere citato in diverse analisi di mercato. Timber non è una novità per il Napoli, Giovanni Manna segue la sua situazione da mesi, soprattutto dopo l'esplosione fisica e tattica del giocatore in Eredivisie. Con De Bruyne e Anguissa fuori allo stesso tempo, il centrocampo è diventato la più grande emergenza dell'intera rosa. E Manna lavora giorno e notte per non ripetere gli errori commessi nelle ultime sessioni di mercato. Ma non è l'unico problema che bussa alla porta, c'è anche la situazione di Giovanni Di Lorenzo. Pasquale Mazzocchi, che avrebbe dovuto essere l'alternativa immediata, non ha convinto Conte. E tutto indica che verrà ceduto a gennaio. Questo obbliga il Napoli a cercare, simultaneamente, un terzino destro e un centrocampista capace di incidere subito. Ma è stato durante il programma ufficiale del Napoli su YouTube, trasmesso dalla redazione di areanapoli.it, che il giornalista Gianluca Vitale ha gettato un secchio d'acqua fredda sui tifosi che già immaginavano Timber atterrare in Italia. Secondo lui, l'operazione è improbabile, e il motivo è semplice. Antonio Conte non si fida dei giocatori che arrivano direttamente dalle Eredivisie, soprattutto dopo il caso Noah Lang. L'attaccante aveva brillato in Olanda, è arrivato circondato da aspettative e semplicemente non è riuscito a rendere in Serie A. Lo scontro tra i due campionati è stato più duro del previsto. Vitale ha spiegato che Conte è deciso a evitare rischi. Per il tecnico, questo è il momento di puntare su giocatori pronti, abituati al ritmo forte e alla pressione tattica del calcio italiano. E Timber, nonostante il talento indiscutibile, viene visto come un'incognita. Qualcosa che Conte non vuole in questa fase critica della stagione. La dirigenza comprende questa visione e sa benissimo che sbagliare di nuovo potrebbe costare carissimo. Eppure, Manna non esclude di continuare a monitorare il giocatore, qualora si aprisse un'opportunità economicamente vantaggiosa. Tuttavia, la decisione finale, almeno per ora, pende chiaramente dalla parte dell'allenatore. Conte vuole rinforzi immediati, d'impatto, da Serie A. E questo atteggiamento potrebbe chiudere la telenovela Timber prima ancora che inizi davvero. Adesso voglio sapere da te, tifoso del Napoli, Conte fa bene a rifiutare Timber? Oppure vale la pena scommettere su un talento dell'Eredivisie? Lascia la tua opinione qui sotto nei commenti. E approfittane per inviare un super thanks che sostiene tantissimo il nostro lavoro.